Tutto bravo Distanza Fatti rispettare Arbitro Scambiammi Tieni un minuto la palla Così Autogol Autogol, grande E andiamo Autogol, bellissimo Bella domenica la passeggiata Gola a testa State concentrati Dobbiamo chiuderla qua State concentrati Che roba che riguarda strada Che vola Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti